Quindi scopriamo la gioia Scusate che li faccio? Spagniamo che ci sono ancora in testa Non si può fare l'allergia? Non si può fare l'allergia Non si può fare l'allergia L'allergia Non si può fare l'allergia Non si può fare l'allergia è abitare mani ho no Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.